Davanti al tuo cammino puoi trovare tante cose, come per esempio varie passioni, vari hobby, canzoni, persone e magari un giorno troverai anche l'amore. Ma fermandoci a pensare, o almeno io mi fermo a pensare un attimo, a tutto quello che ho visto nel corso della mia vita, ho notato che ho trovato qualcosa di peggio. E non parlo dell'amore e così via, ma sto parlando di una cosa che ci accomuna tutti quanti. Ti ricordi quella volta che sei caduto da piccolo, magari in un modo stupido, e ti sei sbucciato tutte le ginocchia? Sto parlando di lei, penso che tu abbia capito. Il nostro caro nemico in comune, cioè la sfiga. Sono Greta, ho 19 anni e sono affetta da sfiga cronica. La mia vita, diciamo che è una serie TV comedy che racconta le mie piccole sfighe in chiave ironica. Perché dico così? Beh, diciamo che non riesco mai a fare nulla senza avere la paura che qualcosa vada storto. Non ho autostima, la sto pian piano conquistando, diciamo. Ma come tutti ben sappiamo, la sfiga resta sempre dietro l'angolo. Anche quando ti lanceranno tantissimi fiori colorati, un pallone ti colpirà quando meno te l'aspetti. Appunto. E quei fiori non ti aiuteranno a sollevarti. Però magari una mela. No, neanche quella. Ma la sfiga la puoi combattere. Sempre andando avanti e disegnando ciò che hai imparato. La puoi prendere a schiaffi perché tu non sei più un semplice foglio di carta adesso. Ora sei direttamente un grandissimo e bellissimo quaderno. Sì, battila quella sfiga. Combatti anche tu la sfiga. Buona fortuna.